Come era stato annunciato nei mesi scorsi dall'assessore regionale all'istruzione Donazzan, quest'anno il Veneto non si è fatto trovare impreparato per la riapertura delle scuole, che però vedrà classi meno numerose. L'anno scorso in particolare abbiamo sofferto moltissimo perché le nomine in ruolo per diciamo, una serie di decisioni prese a livello nazionale si sono protratte fino al 7 di settembre. La fotografia in sintesi è quella di classi un po' meno numerose a livello di scuola dell'infanzia e primaria, perché abbiamo registrato un calo di alunni lì di circa 5.000 unità e come conseguenza proprio del calo demografico, ma comunque un anno che inizia con tutti i docenti al loro posto, quindi con le nomine di supplenza che sono 14.600 circa già effettuate e quindi operative dal 13 di settembre. I dati che delineano l'avvio del nuovo anno scolastico sono stati presentati dall'ufficio scolastico regionale, che ha spiegato anche come ci si muoverà per i controlli del Green Pass. Per le scuole sarà molto semplice controllare il Green Pass del personale perché attraverso le proprie credenziali su un'area riservata del nostro sistema informativo centrale sarà possibile richiamare i nominativi del personale in servizio verificare rispetto a coloro che sono in presenza chi è in possesso del Green Pass. Confermato anche il piano trasporti. I tavoli prefettizi che si stanno anche chiudendo in questi momenti hanno riconfermato e in qualche caso implementato i piani di potenziamento delle corse dei mezzi dello scorso anno. I piani dello scorso anno hanno ben funzionato, quindi abbiamo buone previsioni anche per quest'anno e in qualche caso è stato anche aumentato il numero di steward, quel personale a terra, per far osservare il distanziamento ai ragazzi.